Salve amici della sfida e della sportività E soprattutto salve cari amici della volgarità gratuita Andiamo a fare una battaglia locale Con uno dei miei personaggi preferiti Questo che non abbiamo ancora sbloccato Però lo vuoi acquistare, vuoi acquistarlo? Sì, compriamo Frost No, non trovo Dai, voglio Frost Ma Frost è la versione femminile di Sub-Zero, usa Sub-Zero Bene, oggi ci diamo alle fatture Sì, sì, oggi Oggi faremo un sacco di Fatality E io ero molto bravo con quello, questo Khan, Kotal Khan Ma non lo prendo e quindi si parte direttamente con queste scarle Posso dire che mi sono innamorato della nuova Dvora perché è veramente disgustosa Però rompi il cazzo con Dvora Infatti ho preso l'uomo Lanterna qua che non mi ricordo che cazzo fa Io non mi ricordo niente ma siamo professionisti di Mortal Kombat Quindi basta un attimo per ricollegarla È come andare in bicicletta Guardiamoci le prescrizioni che sono bellissime Allora Facciamo una alla meglio di tre come al solito Alla meglio di io Molti ci considerano parassi Molti ci considerano parassi Ma invece no Allora, eh, già hai cagato il cazzo Ma non vuoi, io sto soltanto provando Già sempre spinoso Oh, la smetti Quando è finito di cagare il cazzo Posso entrare anche io a romperci le bianche Io non ho mai usato lo Scarlet Però Non me lo faccio fare il perfect La smetti di lanciarmi cosa Oh, perfetto Guarda, ho contrattaccato con la K Ma perché fa voler uscire con me? No, Maremma Mayala Stata Non mi è fatta fare Con la forza della volontà È un time frame Fa bene qui Fa bene lì Ma perché tira la volerà all'interno? Non capisco No Ma perché fai questo? Oh, mi ero di cazzo Non è figo No No Sei cattivissimo Io ho recuperato facendo Arairi E tu È tipo Ma che è quella cosa? È bellissimo Caccio Caccio un pene gigante Fatto di Merde e sangue È bellissimo Secondo me può regalare grosse emozioni Che emozioni E E E È bellissima Dai Oh Guardali che violenza Con tale violenza Fattivo scorpion Ma femmina Oh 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 Ma fatta la zangla Merde Bella Col tuo sangue Io ti faccio le armi È bellissimo Questo Questo Ma non sei morto 1-1 1-1 Palla al centro Final round Fight Ma dai come cazzo sta chiuso Sapevo io che arrivava un scema Ma è merda Oh Ma la smetti Ma che è sta cosa? Ma la smetti Oh ma non mi si libera Ma da cosa? Ma questo E quanto sei merda Allora aspetta Una delle fatali Di più belle Scusiamo Io cosa ho sbagliato? È una delle fatali Di più belle Che io abbia mai visto Ma io cosa ho Ma è entusiasmante Cosa avrei sbagliato? Secondo te È stata bella Comunque emozionante 1-2-3-4 È stella Uno per me Uno per te Perché sei stato un merda Lo vogliamo ricordare Sono stato Se mi fai prende Frosty Ma perché Frost? Ma che si vede Che cazzo di Questa è bellissima Scarlet è veramente Uno dei personaggi più belli Del gioco E Geras Aspetta Guarda che ho Geras C'ha il pugno Nelle mani C'ha le mani Geras è un personaggio interessante Io ho un pugno nella mano Lo so Non riesco a fare a meno Di immaginarmelo Mentre si pulisce il culo Poverello Che è questo? Chi è? Sapzio Eh ma Ti piace vingere facile Sapzio Che cazzo è questo? Scusa ma Fermo Fermo Guarda Scusa Ma non volevo Io mi guardo la mano Guarda Mi guardo la mano Voi che è sta cosa che ti fa Io mi guardo la mano Vieni qua Iniziamo Eh però che palle Hai visto che ti ho fatto il salto Ma che cazzo serve sta cosa? Che cos'è questa mossa? Io sono il cazzottaro Anche detto A cazzottaro dagli amici Ma hai visto quando toglie? È tipo il pugno di pole Che comunque sono problemi Eh però hai cagato il cazzo Con tanta tristezza Ma che è? Oh Bella novità Scusa ma È bellissimo Ma che culo Ti ho tirato una zambata di quelle belle Ma quanto forte questo Ma toglie e toglie tantissimo Ma sai perché? Perché ho capito una mossa segreta Io non capito un cazzo Dove ho capito di prendere Donna No Eh eh Hopla Bello sto coi Il tetto di ghiaccio BOOM Bellissimo Bellissimo Ma questa è la tua presa? Sì Ma come hai fatto a prendermi? Con le ali della lipper BOOM BAM Col pugno di fuoco e di sabbia Mi ha menato C'è pure la barba Il cazzotto non ha la barba Spendere Oh Ragazzi toglie tantissimo Toglie una sproposito Sono stato bravo però Ma l'hai fatto? Bravo Bravo Ti ho tolto il cuore Perché hai già morto Perché dovevo infierire sul tuo cadavere? È bella però questa È stupida però è bella Prima ti tolgo il cuore Poi ti scarta vetro il petto E poi da dietro E adesso c'è lo spareggio ragazzi Lui è fortissimo Lui è spropositato Chi prendiamo? Dai ma adesso voglio un personaggio che io sappia quasi usare Ti sorprenderò Prendo Cassie Cage Ti sorprenderò Pure tu Me la prendo gialla vedo Tanto lei è l'unica patana di questa versione di Mortal Kombat È l'unica anche diciamo umana Sì più o meno Però Scarlett secondo me regala soddisfazione Certo Certo Però lo so La vedo un po' Mostruosa anche lei Allora io questa non mi sembra di non averla mai utilizzata A casa Io mi pare che l'ho usata di staforo Ah sì sì Ci ho buscato la grana Però adesso è lo scontro finale Quindi è giusto che siamo pari Ecco qua Non capisco Non capisco Non capisco Non capisco Bello Bello Oh ma se sobra Non si capisce una sega Bella però Mi piace questa rapidità di movimento Ah Guarda che zocco la cia Guarda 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 Ma che cazzo Non so se è il cazzo di Dicio che ti sei girata Ma non fa niente quella mossa là No! Merda! È stato bravo Mi ha fregato Mi ha fregato perché io stavo in protezione Ho detto mola fa Invece mi ha fregato BOM! Contro mossa! Che cazzo! Di violenza! È molto veloce la mossa di questa qui È perché è la figlia di Cage Non vuol dire niente Johnny Cage a me è sempre fatto schifo Perché mi piace questo personaggio? Oh come on mi dà Capito una cosa? A calci in faccia di Pio Perchè mi hai preso? Oh ma mi hai cagato la minchia Ye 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 Hola Oh lei Beh però Se li capisci al volo quello che voglio fare È finito? Ma sono tutti i calci volati Che è quello? Che è? Ma questa è così E che cazzo? L'ho capito adesso Ma sei fastidiosissima però Non è veloce per... È bella eh Nooo Dai cazzo! Bella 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 Lo spareggio dello spareggio Dai Ma quanto sono... Ti piacerebbe? Io ancora capisco tutto ciò Come... Vabbè Ma come mi hai preso? Ma io faccio un baccazzo di gara Però vabbè Che succede? Devo strattendo perché lui è velocissimo con sto cazzo di calcio volante Ma non è che... È una mozza Quindi se uno fa le mozze Porca troia BAM Madonna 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 Che è successo? Non lo capisco Manco io Però è stata una bella battaglia Una bella battaglia Belliaro Jeb della giustizia Ah no, a me mi servono i colpi fatali No, sono giustizia mi Fatta, fatta Il cuore è angolato via Bellissima Oh, che carina Questa ce la mettiamo come... Come tamre Così ci bloccano il video e vaffanculo E tanto ce lo bloccano sicuro Ormai Bella, bella però Molto bella Mi piace tantissimo Cassie Cage Amo stati bravi, eh Strano Ha fatto due fatali Ha fatto due fatali Che cazzo Su Tresco no Su quattro Tresco di più... 36 Ci vediamo alla prossima